stavolta finalmente ho abbondato con l'olio ho messo veramente quasi una mezza bottiglia così lo faccio bello unto il ragù e siccome la voglio fare bella unta questa lasagna ci aggiungo dell'olio e siccome ho questo vino da ieri sera bello unto come volevo no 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 mi vado l'ora di mangiarle io spero che sia buone target pensate sincerità l'acqua l'acqua c'è non so da voluto no non voglio orecini dico il